il oggi c'è un infamone che sei più tu e lì ahahah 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 ti lascio con il grasso infatti ci vai a ridere il monale, la prima delle volte oh, questa è l'uomo ah, non mi fate il buffo facci mano C'è questo il film? Sì, non si è scusato è un po' di più Allora, se ha già stato il giorno ti abbassero le mani Ciao, oggi. Ehi, che piu' ho capito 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 Ehi, bello Ehi, bello Bello, bello Bello, bello Vagliati Vagliati Vagliati